Siamo la Brigata del Vento, avversario del Radio Bull. Io sono Way, il figlio del Vento. Siamo la Brigata del Vento, avversario del Vento. Siamo la Brigata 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 del Vento. Non mi piace uccidere, ma purtroppo è questa la volontà dell'ultimo guerriero di Nance. John, torniamo indietro. Ehi ragazzi, seguitemi! Siamo la Brigata del Vento. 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 Avrò la tua vita! Avrò la tua vita! ій pa jak assu dj ac dj non mi piace uccidere ma purtroppo è questa la volontà dell'ultimo guerriero di Nato John torniamo indietro ehi ragazzi seguitemi